Ma è un genio, raga, ma chi è? Non lo so... Gabbia Pizz E' un genio Come fai a baciare l'Alessia adesso, Nico, con questa bocca? Lo devi mettere in culo, l'altro mi ha baciato Nooo, ma cosa hai dito? Qui di testa siete? Non lo so Non girate per nessun motivo al mondo questa clip ad Alessia, eh E' venuta a me? Si dai, non è venuta male